L'edizione! Ah, siamo già fermi e siamo bene a bisogn! Veniamo avanti col pasto l'anemarga sull'autostrada, sull'autostrada tra l'ora e mezza, primo Mendogana costa caldana, a San Bobbino Un po' di più, basta, basta, basta Documenti favorissero? Qualcosa da dichiarare? Nagot, ne paga che non c'è nagot! Vabbè, proseguissero pure e buone ferie! Si sta tranquillo e senti perché il neve è in vacanza Veniamo al mare a grattare la panza Si sta tranquillo e senti perché il neve è in vacanza Veniamo al mare a grattare la panza Ciao, chi ha la sua viaggia eh? È che piccolina sull'autostrada! Almeno la sei un po' tiradata! Dove bevi dentro un attimo che bello? Eh, quando eriamo al primo casello! Se nema vanti con pasta ladri vaga Sull'autostrada! Sull'autostrada! Se nema vanti con pasta ladri vaga! Sull'autostrada! Ha, sa, ma può! Al, al!